Buon Natale a tutti Siamo contenti di questa bella giornata che è adeguata e ci ha anche dato, ci ringraziamo a tutta la comunità di Edecoates, grazie o sai? Buon Natale a tutti Siamo contentissimi Siamo contentissimi Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Anno Grazie a tutti Buon Natale a tutti, grazie di tutto, grazie a Coaset. Buon Natale, fate con Dio. Buon Natale e buon principio di anno. Buon Natale a tutti, buon principio dell'anno. Buon Natale a tutti, grazie a Coaset per organizzare questa bella festa. Buon Natale a tutti, grazie a Coaset. Io per ringrazie a tutti la ringrazia di quello che ha rivelato. Io sono felice e contento di essere palo. Buon Natale è un bellissimo anno. Grazie a tutti. Buon Natale. Grazie a tutti! Buon Natale, buon anno a tutti! Grazie alla povasse! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Grazie a tutti quanti quelle le cose! Siete molto fatti! Molto carini! Grazie! Sorriso brutto! Salve, grazie e buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale, buon anno a tutti! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Grazie.